Borse europee in grande spolvero questo giovedì dopo la decisione della BCE di mantenere i tassi invariati e le parole di Mario Draghi. A guidare i rialzi c'è proprio Milano dove il Fuzzimiba ha guadagnato il 2,28%. Molto bene anche Madrid, quasi due punti percentuali di crescita, mentre Francoforte e Parigi avanzano di oltre un punto e mezzo. A Piazza Fari sugli Scudi e ancora una volta i titoli bancari, tra le voci, partite con Intesa San Paolo, che danno sempre più probabile la creazione di bad bank interne per gestire i crediti in sofferenza. Scatto di Azimut dopo i dati sulla raccolta di capitali di gennaio, brillano anche Mediaset per le indicazioni positive sul mercato pubblicitario ed Enel sulla scia della pubblicazione dei dati preliminari 2013, in calo Pirelli penalizzata dalle raccomandazioni degli analisti.